il corridore con la maglia rossa va molto veloce non si ferma non si ferma non si ferma non si ferma un insegnamento fantastico non hai scappato proprio la polizia ha messo tutti ci facciamo vedere non voglio vedere il cadavere non ci ferma anche le lastre quelle che si ferma vabbè